casting per Mister Topolini 2010, bisogna dire che oggi gli aspiranti mister davvero non finiscono mai. Siamo con il prossimo, nome, cognome e numero. Simone Bartelloni, numero 54, Da dove vieni? da Staranzano. E sei arrivato a Trieste per partecipare a Mister Topolini. Come mai? Perché volevo provare questa nuova esperienza, poi perché diventare un futuro mister della mia città dove sono nato mi piacerebbe molto e perché comunque ritengo che sia da provare tutto quanto nella vita, Anche la passerella. sicuramente. Che cosa fai nella vita? Sono studente, ho fatto la matura 2 settimane fa, ho finito, Quindi com'è andata? abbastanza bene, io sono contento. E adesso a settembre cosa succede? Università, lavoro? Non lo so, intanto mi godo l'estate, siccome sono sempre stato molto impegnato perché pattinavo ad alto livello, quindi l'estate me la passavo in pista ad allenarmi. Patinaggio artistico su rotelle? Questa è la prima estate che mi posso godere perché ho smesso di pattinare e di conseguenza ci penserò tra un paio Ci di penserai quando non ci sarà più il sole. Dai, fidanzato? No, non sono fidanzato, non ho fretta di trovare l'anima gemella, se vengono le cose bene, E se no, bene lo stesso. non ho problemi. Quanti anni hai a proposito? 19, Ok, segno zodiacale? gemelli. Il tuo carattere, un tuo pregio e un tuo difetto. Sono molto grintoso perché sin da quando ero piccolo facevo gare, quindi mi ha aiutato a non arrendermi mai nelle avversità, sempre mi piacciono le sfide. Forse il mio difetto è che sono un poco vanitoso. Un po' vanitoso, beh allora Mister Topolini direi che è il posto giusto. Sì, sicuramente. E i nostri mister curano molto l'immagine. Di vanità bisogna averla. E infatti, tra l'altro i ragazzi sono più vanitosi delle ragazze, ho visto in queste settimane. Un saluto a qualcuno, un appello agli ascoltatori? No, nessun appello. Nessun appello, devono votarti per come sei. Esatto. Bene, grazie mille, in bocca al lupo. Per voi, ciao. Meow, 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 meow.